Passo, passi, passo Assi, ci sono stati va bene Massi libera i ganci entra con la grande i ganci Massi bravo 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 Massi è la guardia sgrima sgrima col braccio sinistro sono due minuti vai Agostino sgrima non ti ha oh a fraio l'hai visto vai sprono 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 buona manca un minuto ce la fa manca poco mamma guarda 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 vai Agostino siamo alle tribune no Massi ciao bravo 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 Grazie a tutti.